Hai mai sentito parlare di un'epoca in cui il cinema non era solo intrattenimento, ma un viaggio emozionale che toccava l'anima? Oggi, purtroppo, ci troviamo davanti a una notizia che lascia un vuoto incolmabile nel mondo del cinema e nei nostri cuori. Sandra Milo, l'iconica musa di Federico Fellini, ci ha lasciato all'età di 90 anni, iscriviti per rendere omaggio alle leggende che vivono attraverso la loro arte. In una tranquilla mattinata, circondata dall'affetto dei suoi cari, nella sua abitazione, è venuta a mancare una delle stelle più luminose del firmamento cinematografico italiano. Nata a Tunisi l'11 marzo 1933, sotto il nome di Salvatrice Elena Greco, Sandra Milo ha incantato il mondo con il suo talento, la sua grazia e quella capacità unica di trasportare lo spettatore in un universo parallelo, dove ogni emozione era palpabile. Qual è il tuo ricordo più caro di un film in cui ha recitato Sandra Milo? Federico Fellini, il visionario, non si sbagliava mai nelle sue scelte, e chiamandola affettuosamente Sandrocchia, trovò in lei non solo una musa, ma un'anima gemella artistica. Attraverso pellicole indimenticabili come Otto e un mezzo, premiato con l'Oscar, Giulietta degli Spiriti, Adua e le compagne e il generale della rovere, Sandra Milo ha delineato la strada per le future generazioni di attrici, dimostrando che il ruolo della donna sullo schermo poteva essere tanto variegato quanto profondo. Riesci a immaginare Otto e un mezzo di Fellini senza la magica presenza di Sandra Milo? La sua scomparsa non è solo la fine di un capitolo glorioso della storia del cinema, ma anche un momento per riflettere su quanto il suo contributo abbia arricchito la nostra cultura e il nostro modo di percepire l'arte. Iscriviti per esplorare insieme le storie indimenticabili che hanno plasmato il cinema, il suo ricordo. Immortalato nei film continuerà a ispirare chiunque sogni di esprimersi attraverso la magia del cinema. Sandra, il tuo viaggio tra le stelle è appena iniziato e il tuo ricordo brillerà per sempre nei nostri cuori.